Ok, buonasera, buonasera amici, buonasera a voi che siete qui in presenza, benvenuti, è un immenso piacere rivedervi. Lunedì, sembra che è molto di più di una settimana che non ci vediamo. Sì, È la prima volta che ho questa sensazione. perché è di settimana scorsa non c'era. Gente, quindi sto fora mesmo, mi sono persa, è veramente, è da più di una settimana che non ci vediamo. Quindi che giorni? Sì, sì, sono Ce lo più di una ricordiamo, settimana. settimane. Benvenuti, hai ragione. Bom, oggi lunedì 8 di giugno di 2026, sono 17h31, siamo qui riuniti per il nostro studio settimanale del Vangelo. Oggi abbiamo capitolo 23, Strana Morale, abbiamo iniziato questo capitolo, siamo nell'item 7. Iniziamo con la nostra preghiera, chiedendo alle spiritualità amica che ci sostegna, che ci aiuti, che ci protegge. Ringraziamo sempre la settimana che è finita per tutto ciò che abbiamo vissuto, per tutto ciò che abbiamo potuto imparare. E chiediamo sempre la loro protezione per la settimana che sta iniziando e che possiamo imparare non solo a fare luce nella nostra vita, ma luce nella vita di tanti quanti sono attorno a noi. Che il Vangelo possa sì fare parte non solo della nostra vita di lettura, ma nella nostra anima. Chiediamo, Signore Gesù, che guardi non solo le nostre difficoltà, ma la nostra intenzione sempre di continuare a seguirci. Grazie Gesù, così sia. Leggiamo la preghiera per l'inizio della riunione sempre, ma in realtà è come se non avessimo mai intrapreso quella preghiera dell'inizio della riunione. E quindi è come la luce del Vangelo. Bom, capitolo 23, strana morale, abbiamo visto chi non odia suo padre e sua madre, in realtà abbiamo capito che è scritto sbagliato, il senso odia non è nel senso di come conosciamo noi, è stato abbastanza chiaro dopo la spiegazione degli spiriti. Abbandonare il proprio padre, la propria madre, i propri figli. Anche lì abbiamo già studiato, di certo modo abbiamo letto anche questi item che, guardando bene la prima, come si dice, la lettura di questi item, no? Il testo, no? Il capitolo, vediamo quanto è duro. Chi non odia suo padre e sua madre, abbiamo capito che non è l'odio. Immagini in quel periodo dove loro non avevano la nozione che noi abbiamo oggi e principalmente la spiegazione che gli spiriti ti danno per capire come potevano capire questi insegnamenti. Abbandonare il proprio padre, la propria madre e i propri figli. No? Sembra che qui sta dando validando fare questo, dando un aval per fare queste cose. In realtà, capendo che non funziona in questo modo, ma sapendo perché questi nomi, abbandonare il proprio padre, la propria madre, i propri figli, abbiamo anche capito lì, è da rileggere perché è molto bello. Adesso entriamo, lascia che i morti seppelliscano i loro morti. E entrando in questi discorsi, immaginiamo quanto Dio per quel popolo era un Dio crudele, era un Dio che esigeva tantissimo da loro stessi, era un Dio che sembrava che volesse più che fare bene, fare male. È un Dio che ci hanno fatto capire che esisteva. Oggi con questo intendimento degli spiriti è bellissimo perché vediamo anche ci sono le persone che continuano a dire no, il mio Dio è un Dio che odia, è un Dio che
castiga, è un Dio che non vuole che tu sia indipendente, è un Dio prepotente, è un Dio che vuole veramente mantenerci dentro della fede cieca. E lì dobbiamo anche noi essere molto cauti quando ascoltiamo queste cose per sapere come dividere questi Dio di quelli Dio che stiamo imparando. E anche a non giudicare il Dio che gli altri che stanno immaginando che sia. Perché tante volte urtiamo, no? Andiamo d'incontro, questa parola adesso ho imparato, urtiamo come si dice, la conoscenza dell'altro di un Dio che per loro è in quel modo. E ognuno sappiamo ha come si dice, un suo processo di evoluzione per capire veramente chi è Dio. Questo sarà un tema della prossima conferenza. E approfitto già per invitarvi per domani. Domani abbiamo come invitato uno dei partecipanti del The Chosen. Questo ragazzo che ha fatto quel soldato romano che ha fatto Gesù camminare 3 leghe con i suoi discepoli facendo portare le sue robe, no? Quell'esempio di Gesù, e chi è stato sotto la croce nel periodo della crocifissione. Lui domani ci racconterà di questa evoluzione che ha vissuto in questo set di filmato, ci racconterà l'emozione e il cambiamento che tutti loro che partecipano e che hanno partecipato a questa serie hanno subito. Quindi è interessante da non perdere. Ma da toccarlo, è da toccarlo, perché veramente vale la pena ascoltare. Sì, è quello. Lui racconterà questa trasformazione che ha prima e dopo le cose, no? Che tutti noi sappiamo che è importante questo cambiamento. Tornando al nostro tema, lascia che i morti seppelliscono i loro morti. Iniziamo a leggere. Katia, vuoi leggere per favore? A un altro disse, seguimi, ed egli rispose, permettetemi di andare prima a seppellire mio padre. Ma Gesù gli disse, lascia che i morti seppelliscano i loro morti, ma tu va ad annunziare il regno di Dio. Luca 9, 59, 60. Che cosa possono significare le parole lascia che i morti seppelliscano i loro morti? Le considerazioni precedenti dimostrano innanzitutto che nella circostanza in cui sono state pronunciate, esse non possono esprimere un rimprovero nei riguardi di colui che riteneva un dovere di pietà filiale andare a seppellire il proprio padre. Esse racchiudono invece un significato profondo che solo una conoscenza più completa della vita spirituale poteva far comprendere. La vita spirituale, in effetti, è la vera vita, è la vita normale dello spirito. L'esistenza terrena è solo transitoria e passeggera, una specie di morte, se paragonata allo splendore e all'attività della vita spirituale. Il corpo è solo un abito grossolano che riveste temporaneamente lo spirito, una vera catena che lo blocca alle zolle della terra e di cui è felice liberarsi. Il rispetto, io lo dico sempre, ma non mi credo. Il rispetto che si ha per i morti non si riferisce alla materia, ma attraverso il ricordo, lo spirito assente. Esso è analogo a quello che si ha per gli oggetti appartenuti al morto, che egli ha toccato, e che quanti a lui affezionati custodiscono come reliquie. E quello che costui non poteva comprendere da solo, Gesù glielo insegna dicendogli: non preoccuparti del corpo, ma prenditi cura piuttosto dello spirito. Va e insegna il regno di Dio. Va e di agli uomini che la loro patria non è sulla terra, ma in cielo, perché solo là si trova la vera vita. Grazie. Va bene? Com'è?
È bellissimo. Ma È così. l'intendimento, cosa possiamo... Secondo me, anche io parlo in prima persona, questa frase la capisci nei tempi in cui siamo, perché nei tempi in cui siamo abbiamo maturato veramente la differenza fra la vita in 3D, la vita corrente del personaggio che siamo qui a interpretare, piuttosto che la vita vera dell'anima e lo spirito che hanno fatto la scelta di incarnarsi in questo momento, cioè la totalità della vita, qui ce n'è solo un pezzettino, per cui mi è piaciuto molto quello che dice, la vita normale è da considerare quasi una morte rispetto alla vita che ti aspetta nel regno dei cieli, nel senso che per bella che può essere la vita, che da qui è bella, ma è ammaccata un po', è ammaccata dalle difficoltà, dalle prove, dalle non comprensioni. E invece di là sappiamo che è molto più bella, è la vita vera. Ci sarà qualcosa di diverso? Sì. Stefe? Secondo me, qua ci vuole far capire che la vera vita è la vita spirituale. E ai giorni nostri si vedono tante persone che perdono una persona cara, che muoiono. Cioè, hanno questo sentimento di non vivere più, non sorridere più, senza rendersi conto che è morta la carne, che la carne non c'è più, ma che lo spirito vive. Quindi continuare a, secondo me, a ricordare in modo sereno, tranquillo, la persona che non c'è più, custodirla nel nostro cuore in modo così importante. Invece questo non succede, perché quando muore qualcuno sono tutti disperati, tutti tristi, come se finisse tutto. Invece qua ci fa proprio capire che sulla terra è quasi una prigione, che quando lo spirito si libera da questo involucro pesante è più sereno, più tranquillo. Va a vivere davvero. Vive davvero, sì. Vale? Collegandomi a quello che hanno detto Katia e Stefania, io la vedo in un'altra maniera, nel senso che è vero che diciamo, sul piano materiale è come se fossimo morti, ma Gesù stesso ci ha insegnato che possiamo risorgere. Quindi il nostro scopo è risorgere nella materia per poter fare il collegamento col cielo, perché altrimenti, se non l'esistenza, continuiamo a ripeterla. Proprio perché lui ci ha dimostrato che si è fatto un uomo ed è risorto. Quindi, se anche noi assomigliamo a lui, è questo il nostro scopo, risorgere nella materia. Quindi non è di rivivere, cioè tornare vivi sulla terra, perché questo è il nostro scopo. È Assolutamente sì, è un po' più ricco. cioè, nel senso è un concetto forse un po' più astratto, però è quello il compito, perché se siamo veramente morti sulla terra, è sulla terra che dobbiamo risuscitare, Sì. perché è da qui che dobbiamo ripartire. E il lavoro è... Grazie. A me non sembra bello definire il corpo una prigione di cui vogliamo liberarcene, perché se noi abbiamo pregato, supplicato di averlo per poterci evolvere, è perché è importante, non è una prigione che c'è, è una cosa che abbiamo voluto ardentemente, che ringraziamo il cielo che ci è stato dato. No, Mi sembra che lo stiamo sì. sottovalutando un po'. Quando c'è scritto Però è vero. una vera catena che lo blocca alla zona della terra di cui è felice di liberarsi. No, è felice di tenerselo il più possibile per potersi evolvere il più possibile. Sì. Ok. Altri? Gaetano? Ma io vorrei capire meglio quello che ha detto Valentina, cioè risorgere. Cosa intendiamo per risorgere qui? Vuol dire risorgere ogni giorno, svegliarsi ogni giorno e fare la nostra giornata nel modo
che Cristo, Gesù Cristo ci ha insegnato. Questo vuol dire risorgere ogni giorno, cioè vuol dire fare il nostro compito bene e andare a dormire sereni. E in questo modo Per sentirci poi, vivi. sì, sentirci in pace ed essere, diciamo, in armonia e poi il giorno dopo si ricomincia e magari si ricomincia già la notte, come diceva Caterina, quindi tanto si sveglia a pregare. Ogni Perché tanto anche la notte, tutte le notti è già un modo per risorgere anche prima degli altri. La notte porta buon consiglio, no? Sì, Pregando no sicuramente. silenzio da madrugada, riusciamo a avere molto più consapevolezza di un todo, do spirito, di tutto che è attorno, di tutta una situazione. Sì. E poi il corpo non è una prigione, il corpo è un veicolo che ci porta a migliorare e per raggiungere la prossima esistenza che all'inizio saremo spirito, poi forse ci incarneremo di nuovo, io tutte quelle cose lì non so. Però so che si va avanti così, no? Che esiste, no? Che hai provato non ancora, ma che esiste, esiste. Ok, amici, grazie per le considerazioni. È solo una cosa di questa parte, penso che questo chi si dice felice è in quello senso di chi è troppo triste quando andiamo via, quando qualcuno va via. E questa catena che si dice è come in realtà non siamo di qua, in realtà siamo in spirito in questa esperienza. Il felice in questo senso non dobbiamo andare via triste perché sennò tutta l'energia in volto è troppo triste, troppo pesante per quello che è qua e anche per quello che vai via. Ma non che sia una cosa terribile stare qua e che andiamo troppo felici, liberandosi di questa vita terribile. No, A volte, ma dipende, nel senso di che andiamo via da fare la nostra missione e finito. però non è una catena, questo è un mezzo importante. È importante, sì. Ok, capiamo un po' di cosa. Tutto che avete detto è giustissimo, ma sappiamo, quello che ha detto Katia è in certo senso deve a chi di là è bellissimo, ma chi non ci crede, chi non sa di questa realtà, è molto complicato dire chi di là è molto più bello di qua. Quindi la consapevolezza, come ha detto Stefania, è solo aspettare chi la coscienza di questa vita al di là, ossia siamo sempre nella stessa tecla di dire l'importanza di conoscere la vita dello spirito. La catena che qui voglio dire è perché ci sono tanti che non hanno imparato a vivere e non hanno imparato a superare la propria vita, che la vita è una prigione e non vedono l'ora di liberarsi. Quanti si svegliano e dicono non vorrei essere qui, non vorrei stare vivo, non vorrei stare in questo corpo, non vorrei andare via. Quindi per tanti non hanno il coraggio di prendere la decisione di mettere fine alla propria esistenza. Per tanti è una catena, sì, che li prendi sulla terra, se no non sarà descritto in questo senso. Dobbiamo proprio capire in che senso vuole dire. Lo stesso che ha detto Vale, che questi di risorgere sulla terra è quella nostra intenzione quando noi capiamo qual è la nostra missione qui, perché morire e rinascere facciamo in ogni momento. Quando noi abbiamo dei problemi, quando muore qualcuno, quando abbiamo delle situazioni, quante volte nella propria vita dobbiamo riniziare da zero? Quelli che perdono tutto in una guerra. È una nuova vita? È un rinascere? E lì devo sapere se questo rinascere, questo risorgere. Per questo la prova è qui di nascere e rinascere tutti i giorni dentro delle situazioni. Sono situazioni che accadono nella nostra vita per provare che noi siamo capaci di risorgere. E ogni volta che risorgiamo, che noi veniamo fuori dalle nostre difficoltà,
voglia dire che siamo riusciti a crescere, a fare un passo per meritare veramente entrare nel regno di Dio. Il regno di Dio è molto astratto per tante persone, quindi in un mondo migliore, mettiamo così, in questo mondo migliore, perché io possa andare a questo mondo, io lo so che come sono io oggi, non ce la farò, non riuscirò. E quindi questo nascere e rinascere è dire affrontare le difficoltà che abbiamo, le malattie, le difficoltà a quali siamo venuti professionale, familiare, di relazionamento, in tutti i sensi, perché quando io riesco a affrontare questa situazione, io riesco a rinascere. E quanti vivono situazioni di difficoltà e si arrabbiano e si ribellano contro quella situazione. Quindi la necessità di conoscere veramente la vita dello spirito. Dopo vi dico un'altra cosa su questo passaggio. Alessandro o Luce? Come vuoi. No, per come vedo io non vedo una vita spirituale, una vita materiale, una rinascita. Io la vedo vita e basta, con corpo senza corpo, con corpo senza una continuità che questo mi dà il senso dell'eternità. Ok, è ottimo che veda così, è Con eccellente. corpo e senza corpo, con corpo senza... ma tutta vita unica. Questo è fantastico, se riesci a capire e vedere la vita in questo modo. Sì, esatto. Esatto, se tu riesci a vedere in questo modo è fantastico, ma se io vado in giro e chiedo, credi nella vita, allora, tu vedrai che posso anche essere sbagliati, ma il 99% delle persone non vorranno neanche rispondere. Quindi questo è bello quando io, tanto che la mia crescita non interessa a un altro, la mia crescita interessa è un particolare mio con Dio. Non è una cosa che devo fare vedere gli altri come sono bella, come ho migliorato. No, questa è una cosa mia con Dio. E quando io ho questa consapevolezza che non devo soddisfazione, soddisfare agli altri, io passo a vivere Dio di una maniera diversa, perché io lo so parlare con Lui, io riesco a parlare, io riesco a capire, io riesco a tornare indietro, io riesco a conoscere le mie debolezze quando sono con Lui. E lì non importa cosa pensano gli altri, diversamente di quello. Per questo dico, è un modo di vedere la vita sia dello spirito, perché esiste la separazione, sì, perché se no saremmo tutti veritieri e non siamo. Il corpo ancora serve a tutti noi per nascondere ciò che abbiamo di realtà delle nostre difficoltà di cambiare. Il male, la invidia, sentimenti che sono ancora greggio, che si grezzi, che se non fosse un corpo non riusciremo a stare qua. Avete capito la necessità del corpo? Per questo la vita dello spirito e del corpo sono diverse. Quando io riesco a avere una vita unica, come Chico, aveva solo un corpo, perché aveva necessità, ma era così sottile il suo corpo con il suo spirito, che è diverso. Ma si vede così, è meraviglioso. Ale? Tutti avete detto delle cose molto interessanti e sempre orientate sull'argomento, però ognuno sul punto giustamente di vista, la sua esperienza, ma veramente tutti dei bei concetti. Quello che pensavo è questo, no? Che quando si prende un corpo, un'anima si incarna, ovviamente quest'anima è la stessa anima che lo lascia. Noi culturalmente prendiamo questo aspetto in due maniere differenti. Io, cioè se un bambino nasce, non lo vedo come la persona che lascia il corpo. Non dico che sia giusto, vuol dire che io ancora non ho capito delle cose. Però dovrei riuscire a vederlo nello stesso modo a livello di anima che prende un corpo e lo lascia. Perché è un ciclo della vita. Quello che sento, la presenza di una nuova nascita riempie uno spazio. Un corpo, diciamo un corpo che viene lasciato svuota quello spazio.
questo a livello culturale, io sento queste due variazioni. È una dualità della quale io non sono ancora capace di uscire, lo ammetto. Però capisco questi concetti e li apprezzo. Grazie. Bello, grazie. Sì, sì, come sappiamo sempre, lo studio dello spirito è soggettivo, perché ognuno ha uno spirito, ognuno ha un livello. E tutti noi dobbiamo solo capire qual è la nostra consapevolezza di quello, no? Di quella conoscenza, senza bloccare l'opportunità delle altre come pensano o come vivono quelli stesso Dio. No? C'erano altre manine? Katia? Vorrei dire una cosa che fa sorridere. Ho guardato No Solar in portoghese 14 volte. Davvero, l'ho guardato 14 volte. Dovevi imparare portoghese? No, mi piace. Poi lo guardavo con qualcuno. E allora, però poi l'ho guardato una volta e mezza in italiano. Semplicemente cultura, anche questa cosa di cui diciamo, cioè è vero che ognuno ha il suo pensiero, dice, apporta in base al livello, in base al ruolo un po' che ha. Io non posso parlare diverso, io devo spaccare e quindi io dico quello che c'è scritto qui a chiunque che ci creda o non ci creda, però poi arrivano delle persone e dicono, senti, ti dico una cosa perché so che te posso dirla. E allora vedi che in qualche modo è molto utile. Però nella traduzione, quando c'è quando André sale sull'aerobus che incontra la sua paziente, La sua segretaria. no, era no, era la moglie del suo paziente che in realtà è morta prima del marito. Mi piaceva tantissimo quella parte lì perché diceva, perché lui gli ha detto il suo marito come sta? Alla fine sono morta io, invece mio marito non ha capito che morire è bello e invece niente, no? In portoghese dice così esplicitamente, in italiano non l'hanno tradotto così, non hanno proprio detto la parola morte. Andate a vedere la differenza, adesso non mi ricordo, però non dice morire è bello, non lo dice perché in Italia non si può. Bravo. Brava Katia, ma Katia è innamorata del nostro lar, perché ha fatto già la conferenza del nostro lar, la prima cosa che ha fatto è la conferenza del nostro lar. Comunque, sei tornata a un punto che io ho passato, volevo dire all'inizio, ma ho passato senza fare commento. Questa cosa di dire che il mondo di là è molto bello, molto bello, molto bello, noi dobbiamo avere anche la consapevolezza di cosa stiamo dicendo, perché per tanti possiamo influenzare in maniera negativa. Sì. Ah, sì, di là è bello, quindi cosa sto facendo qui? Perché devo essere qui? E lì sono cose che dopo viene lo spirito a dire, ma ehi, mi ha detto che era bella, adesso mi dico già, no, sul serio, quello che è capitato a me. Io dico questo perché non mi l'aspettavo di quel signore quando è morto, perché io dicevo a lui, stai sereno, stai tranquillo, chiederò alla mia mamma, a mãezinha, mia nonna, di, se possibile, aiutare, di aiutarla, non si preoccupa con il suo giardino, ma devo finire il mio giardino, devo finire questo, devo finire quello. Ho detto, no, stai sereno e tranquillo, posso fidarmi? E lì è stato il mio errore, perché io non sapevo qual era il suo passato, io non sapevo come ha vissuto, io l'ho conosciuto da poco, era una persona che carina, che mi piaceva come signore, anche già di un po' di pietà, e gli ho detto sì, ma vai tranquillo. È venuto arrabbiatissimo, lui aveva un odio, una rabbia, che è venuto a dirmi in voce, era un telefono con una persona, lo spirito di lui. Quando è morto. Hai detto che era bello. Era lì, mia amica al telefono ha detto, scusa, cosa sta accadendo? Chi sta gridando vicino a te? Ha detto, nessuno, stanno gridando di lì da te. Ha detto, no, stanno gridando da te. È entrato nella linea telefonica nostra, inclusive avevo vocale.
che è rimasto registrato in vocale. Non lo so come, è rimasto registrato. Maria Cordelletto. Ero io con Maria. Ero io, Maria Telefono, è accaduto questo. E dopo so ragionato chi era lui, perché in un momento non è che immagini chi è, chi non è. certo. La spiritualità, quando devi ci dici se hai veramente necessità di sapere. Io non ho mai chiesto chi era, chi non era quello spirito, non sono andata a cercare quella voce. L'elenco del telefono. No, nell'elenco del telefono. Tempo dopo ero qui alla casa e mi è venuto lui in mente. Metti il suo nome nel quaderno, metti novamente il suo nome sul quaderno. Io ho messo il nome nel quaderno e mi è venuto quella voce. Ma ho detto, non che è venuta novamente, Sì, io è tornato il ricordo, è tornato un ricordo che la spiritualità mi ha fatto capire che era quel signore. E lì ho visto la responsabilità di dire determinate cose, convinta di quello che sto dicendo, perché è una realtà mia, non è una realtà che io non conoscevo la sua storia, non sapevo cosa poteva accadere. Per questo non possiamo promettere nulla a nessuno. Shakespeare, nel mondo spirituale, ha dovuto subire delle conseguenze di ciò che è scritto di Romeo e Giulietta. Sì, infatti. È vero. Quante coppie giovani si sono avvelenate, lasciato la propria vita per amore per conta del romanzo di Romeo e Giulietta. È vero. Per conta del suo romanzo. Quindi lui nel mondo spirituale c'è una testimonianza sua, che adesso non mi ricordo chi ha scritto e ha psicografato questo, che in epoca è stato non solo lui, come ci sono altri scrittori, acho che proprio Humberto de Campos ha parlato su questo. Ha parlato su questa conseguenza che una cosa che era un romanzo, ma è stato così, ha fatto tanto successo che ha portato i giovani a credere veramente che morendo si andava a trovare l'amore. Ma poi il ricordo che è rimasto quello, non tutta la storia. Esatto, Vero. e quindi per questo dobbiamo stare molto attenti, perché quando Gesù dice anche, no? Permetti di andare, questo ragazzo dice, permetti di andare prima a seppellire mio padre. Gesù gli dice, lascia che i morti seppelliscono i loro morti. Perché va tu ad annunciare il regno di Dio. Non stanno impedendo il ragazzo di andare a seppellire il papà, ma chi con tu ha morto sono i morti, quelli che sono morti in vita. Questi puntuano la morte. E quindi dobbiamo, ha detto, va, ma tu vai a annunciare il regno di Dio. Ossia, onde esiste la morte, dobbiamo annunciare, sì, che come si dice, un mondo spirituale esiste. Ma dobbiamo anche sapere come passare questo mondo spirituale. Bello ripetere queste cose, che non tutto si registra. No. Sì. Grazie. Bisogna pensare questo, in effetti ci sono delle responsabilità di chi scrive, perché uno magari scrive su un'onda, Shakespeare non l'ha fatto sicuramente per causare un qualcosa, però è stato guidato a farlo, e quindi uno non ci pensa, magari fai un film di quello, e poi stimoli quello, hai una grossa responsabilità, in effetti. Sì, ma avete già sentito quella frase, adesso non mi viene, che tante volte non confondere il male per un bene, tipo il bene, sto facendo questo per un bene, so che qui è un male. C'è un filosofo famoso che questa frase non mi ricordo adesso, peccato, perché è una frase che è molto completa in due pezzettini,
che dice tante volte noi diciamo che stiamo facendo un bene, quando lui avrebbe immaginato che succederebbe questo con quello che ha Esatto. scritto. Ma perché questo? Avere la coscienza anche di quello che stiamo essendo usati, perché noi stiamo qui per il bene, ma non sappiamo fino a che punto siamo influenzati a agire per il male. Noi non sappiamo, e tante volte pensando di fare un bene, stiamo facendo un male. È molto sottile questa differenza, per questo non possiamo, tanto che lui è stato, ha chiesto lui stesso di riparare l'errore perché si è accorto del male che ha fatto. Non è Dio che l'ha giudicato, ha detto o lo ha imposto il male, no? Ma comunque tante volte pensando di dare un buon consiglio, ci stiamo dando un consiglio che non è quello corretto o giusto per determinate situazioni. E dobbiamo sapere a chi dare, a chi parlare, con chi parlare, per non avere questo problema di dopo, Sant'Agostino. Come si chiama l'altro? No? Che ha tradotto la Bibbia del latino? San Gerolamo. No? La Vulgata? No? Tedesco. Martin Lutero. Grazie Guido, grazie per essere fuori. Martin Lutero, ho studiato nella scuola Martin Lutero. E quindi Martin Lutero, cosa è accaduto con lui? Ha insegnato tante belle situazioni di cambiamento dentro della propria chiesa, no? Ha insegnato, aveva tantissimi allievi, anche se lui era giovane, ma aveva tantissimi allievi che lo seguivano. È stato secondato da questo re per riuscire a fare quella tarefa. Cosa è accaduto con lui? Lui è stato messo nella torre del palazzo per riuscire a fare la traduzione della Bibbia. Mentre lui era sulla torre, cosa è accaduto con i suoi allievi? Cosa è accaduto? Immaginando che Martino Lutero li avesse lasciato, li avesse abbandonato, hanno usato tutto l'insegnamento di Martino Lutero, facendo il male, pensando di stare seguendo l'insegnamento del maestro, che era lui. Tanto che lui, quando si è accorto di cosa stava accadendo e di che stavano uccidendo tantissimo e la dissidenza è stata creata, lui ha chiesto, ma scusami, cosa state facendo? Ci hai insegnato tu? Così, sì. Lo hanno buttato in faccia, ci hai insegnato tu? Lui ha detto, no, io non vi ho insegnato questo. Siete voi che avete capito diversamente o state usando i miei insegnamenti per fare quello che il vostro orgoglio e la vostra vanità vuole fare. Sì, nel film si vede bene. E il potere, non più che si vede tanto questo. In epoca che ho studiato, avevo 16 anni, 14, quando ho studiato nella scuola, per 4 anni nella scuola Martin Lutero, e si parlava tanto degli insegnamenti di Martin Lutero, della sua filosofia e tutto. Quindi per dire, non è lui che ha insegnato il sbagliato, non è lui che... ma il fatto delle persone hanno preso i suoi insegnamenti e lo hanno trasviato. Quello è un esempio di fare un bene o un male pensando di fare un bene. Che con Cristo hanno però- avvisato tutto. Esatto, le 4 chiese, tutte le 7 chiese, le 7 chiese. Tutto questo sono l'uomo che, non capendo gli insegnamenti, Mosè ha detto, vado a parlare con Dio e ritorno. È andato via, nessuno vedeva più Mosè, cosa avevano fatto? Carnavale. Tanto che Carnavale è nato lì, in quella festa pagana, quando non c'era Mosè. Hanno costruito carro d'oro, un bezerro d'oro, il carro, hanno messo questo bezerro sopra,
si sono travestiti tutto con quello e hanno vissuto la festa della carne, che tutto era possibile. Hanno bevuto, hanno ballato, hanno fatto tutto quello che volevano dentro di una condizione che è nato lì, la festa della carne, il carnevale. Perché gli hanno detto, Mosè quando torna cosa chiede? Non c'era telefonino, anche se ci fosse telefonino, lui era completamente isolato perché doveva parlare con Dio. E Mosè era un discepolo a quale Dio parlava direttamente in voce. L'unico che Dio parlava direttamente. Come parliamo noi, Dio parlava a Mosè. Quindi per dire, siamo sempre noi che dobbiamo avere questa consapevolezza entre la vita e la morte e come risorgere, come rinascere a ogni giorno, perché ogni mattina è un'opportunità di riscrivere la nostra storia, di rinascere. Anche nelle piccole cose io mi rendo conto. Hai descritto una cosa che mi è capitato oggi, poi è stata tralasata, no? C'è il fatto del consiglio e tutto. Comunque non è facile, No, per questo che siamo qui. Mia. Se fosse facile, non saremmo qui. Di quante volte è facile anche dire vorrei andare via, voglio andare a lavorare di là. Bene. Mi dispiace. Devo ancora lavorare, guardare indietro. Come ci sono persone che non fanno nulla di sbagliato e muoiono perché scivolano dal letto e muoiono, batte la testa e muoiono. Quelli che capottano con la macchina, battono la testa, cadono dal decimo piano. Non accade nulla perché un motivo c'è. Devi stare ancora qui. Esatto, quindi la vita spirituale in effetti è la vera vita, è la vita normale dello spirito. Esattamente, la vita spirituale in effetti è la vera vita, è la vita normale dello spirito. Un giorno che impareremo, come ha detto Nuncia, a non fare distinzione, sarebbe bello non fare distinzione tra corpo e spirito. Perché questa è una dualità dove lo spirito. Importanza. Concordo, d'accordo. Sì, sì. Meglio. Perché lo spirito ci dà dei consigli, è come avere il diavolo e l'angioletto, no? Lo spirito recebe mensagem, ma quando sei no corpo, o corpo diz, vai não, pensa não, ajuda não, faz isso não. Quando siamo no corpo, il corpo sovrappunge tante volte la ragione dello spirito, perché in realtà lo spirito parla, ma noi Non ascoltiamo. quando entriamo nel corpo dimentichiamo quello che dice lo spirito. Avete visto quando dormiamo? Quando dormiamo abbiamo aiuto, consigli, tante belle cose. Ci svegliamo, viene quel pensiero, lasciamo perdere, ma non ci pensa neanche. Gesso il corpo e se ne va. E lì dimentichiamo che ogni volta che facciamo così, lasciamo di fare delle belle crescite. Chi ha ispirato Shakespeare non era proprio uno spirito superiore, perché se gli avesse fatto il finale classico e vissero felici e contenti, non succedeva niente di male. Il libero arbitrio esiste. Sì, però dicendo che non è che è stato ispirato a scrivere questo finale, che poi è stato preso dagli altri e copiato, ma se scriveva vissero felici e contenti, non succedeva. Succedeva di più? No. No, avrei fatto un altro, perché oggi la ispirazione noi abbiamo in tutti i sensi. Se un spirito viene da me e dice guarda, fa così, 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 io ho libero arbitrio di seguire quello che sta dicendo o no. Sì. E se io non seguo, lui dice questa qua
non riusciremo a fare nulla. Andiamo da lui. Aí va dell'altro che va e suona nella vicina, con cartello immenso scritto suonare qui, va e suona nella vicina. Cos'è questo, gente? Cos'è questo? Quindi dobbiamo stare presenti nel nostro corpo, presenti in noi stessi, per riuscire a ragionare e non fare come gli animali. Istinto, agire per istinto. Abbiamo gravissimi problemi, perché neanche sempre abbiamo l'opportunità di ritornare un passo indietro e cambiare determinate situazioni. Lì, se mettiamo una bomba sulla casa di qualcuno, lì non c'è verso. Avrei potuto pensare che mi ha fatto rabbia quella persona, metto la bomba nella sua casa o uccido. Perché? Perché non abbiamo ragionato. A volte basta una parola. Perché ad esempio io da studi ho fatto della chimica, poi ho studiato dell'elettronica, quindi per me non sarebbe nessunissimo problema costruire oggetti che fanno determinate cose, ma non è nei miei interessi. Il mio interesse è sempre stato quello di utilizzare perché sia utile alle persone, di avere sofferenza. Quelle sono scelte di vita. Difatti mi sono trovato nella situazione di poter andare a lavorare in aziende di questo tipo, prendere tanti soldini, ho lasciato stare, io non sono andato, ho scelto l'altra strada, prendevo decisamente meno, ma almeno avevo la coscienza pulita. Questo l'ho fatto. Il prezzo meno questa incarnazione non può perdere. Metto altri soldi in bagno. Questa incarnazione non puoi perdere. Esatto, brava Caterina. Non sappiamo le altre cosa abbiamo fatto. Le altre probabilmente ho fatto qualcosa del genere perché ero molto attivato. Perché oggi per essere così tanto reticenti, tanto sicuro, vuol dire che non abbiamo bisogno di una palla di cristallo per sapere che una volta avevo mio. Sì, e ho ancora i segni rossi. Le mie sappiamo cosa con la spiritualità abbiamo potuto fare. Quindi questa volta è meglio mantenersi dentro della norma, così abbiamo una chance. Abbiamo una chance di seguire avanti. Bene, amici. La vita spirituale, il corpo è solo arco grossolano che lo esce temporaneamente. Là lo spirito assente, analogo, oggetto appartenuti al mondo. A casa volete dire qualcosa? Non ho guardato se c'erano manine. Allo spirito è analogo a quelli che sono oggetti appartenuti. Ah sì, questo qua. Rispetto che si ha per i morti non si riferisce alla materia, ma attraverso il ricordo allo spirito assente. Questo rispetto è analogo a quelli che si ha per gli oggetti appartenuti al morto, che egli ha toccato e che quanti a lui affezionati custodiscono come reliquia. E quelli che costui non poteva comprendere da solo. Gesù glieli insina dicendogli: non preoccuparti del corpo, ma prendete cura piuttosto dello spirito. Va e insina il regno di Dio. Va e di agli uomini che la loro patria non è sulla terra ma in cielo, perché solo là si trova la vera vita. Ok, analogo a quello che si ha per gli oggetti appartenuti al morto. Sappiamo che gli oggetti portano l'energia di quelli che lo ha appartenuto, no? A quale lo ha appartenuto. Quindi dobbiamo essere molto cauti quando prendiamo le cose di quelli che sono morti. Prima, cosa facciamo? Bruciamo, doniamo, svuotiamo. Cosa dobbiamo fare con quelle cose? Il modo con quale lo facciamo. Perché questo è gravissimo, tanto che vi do un esempio che può sembrare una barzelletta, ma ho detto alla mia zia che è troppo attaccata alle sue sciarpe e ai suoi vestiti. Cosa gli ho detto? Lascia scritto cosa vuole che faccia con le tue vesti. Ma sei matta? Ho detto no, perché dopo dono e viene dietro a me. Dono e vai a cercare di prendere e fare male a quelli che ha preso le tue cose.
Quindi questo esiste. Per questo dobbiamo essere molto attenti, anche gli oggetti di arte, quando andiamo a comprare, dobbiamo stare attenti all'energia di quello che mettiamo dentro casa. Perché quell'energia può cambiare tutto l'ambiente, non sappiamo perché sta consumando la nostra energia, perché quell'oggetto, un regalo che tante volte ci danno le persone senza immaginare che un piccolo regalo, non dico solo di antichità, dico regalo normale, ci danno un regalo e quel regalo tante volte porta dell'energia che neanche la persona conosceva. E cosa bisogna fare? Non l'ho capita. Dobbiamo, quando muore qualcuno, prendere le sue cose con molto rispetto e dire cosa posso fare con questo? Dono alla Caritas o dono a qui, con tutto rispetto dobbiamo fare quello che dobbiamo fare. Ma non possiamo, non vedo l'ora di liberarmi di queste cose, buttare tutto via, bruciare, mettere di là, mettere di qua. Questo è complicato. E qui parla anche dell'attaccamento alle cose del morto. Questo qua non dono perché era della mia madre. Questo qua non dono perché chi perde un ente caro rimane per tutta la vita con l'armadio pieno con i vestiti di quella persona. Quello mantiene quella persona presa lì. Una parte di questa persona, se non è un spirito molto evoluto, rimane fermo lì energeticamente. Quando doniamo qualcosa nostra, dobbiamo lavare, cucire, preparare, stirare prima di donare. Perché? Perché lì non va la nostra energia in quell'oggetto che stiamo donando. Ok? Dobbiamo lavare, stirare, cucire, così doniamo una cosa che energeticamente non porta la mia energia, perché non lo so chi userà quel vestito, perché sennò io passo energeticamente a vivere quell'energia. Capito? Quindi sono cose che dobbiamo, come si dice, avere la consapevolezza che tanti non immaginano quanto sia importante. Una mia amica che ha perso figlio, o quarto do figlio era intatto, questa ragazza aveva 6 anni, La camera. la camera era intatta, tutto lì. Il giorno che lei ha ricevuto la psicografia, la prima cosa che ha detto, mamma, quel cappellino che hai comprato, che non ho potuto usare lì, già sto usando. Ci ringrazio perché mi è piaciuto tanto, ma tutto altro che era mio, per favore, doni a un altro bambino, che sarà felicissimo di ricevere tutto ciò che avevo, perché lei si comprava cose carine. Quindi un altro bambino sarà felicissimo, la felicità di questo bambino sarà la mia felicità. Oggi lui ha 32 anni, è formato nel mondo spirituale, è un ingegnere. 33 anni. E quindi questo per dire, un'altra psicografia che è venuta di una ragazza, quando ha parlato con la mamma, mi ha chiesto di parlare direttamente con la sua madre. Lei ha detto alla madre, quella collanina che lei mi ha dato, con il mio nome ce l'ho, tutto altro che lei ancora oggi, 20 anni dopo, mantiene. Donano, perché stava mantenendo la tristezza di questi genitori. Non riuscivano a liberarsi dal dolore perché avevano tutte le sue robe, tutte le sue cose. Ogni volta che lei entrava in camera, che apriva queste scatole o le cose, rimaneva tutto nel stesso patamà di quello che dice Gesù. Lei era in vita, la famiglia era morta. Quindi non si può, dobbiamo capire questi capitoli. È così anche per le fotografie. Depende del sentimento che hai verso quella fotografia. Se finisce un relacionamento e non hai finito bene, in quel senso, prendi tutte le fotografie, fai un falò con tutto rispetto e che quel sentimento di dolore se ne vada. Resterà solo quelli belli.
E una fotografia che è un momento felice, bello, tutte le volte che guardi non hai quel sentimento brutto, hai il sentimento di che quella foto è stato un momento bello. Ma davvero. Quindi anche se noi abbiamo magari la fotografia di un caro, che tu lo guardi con affetto, non succede niente. Ma ovvio di no. Guardate Coco, la vita è una festa. Quei signori in spirito stavano morendo perché la famiglia aveva rasgato, aveva strappato la fotografia sua del portaritratto. Sì. E lui in spirito moriva perché nessuno voleva ricordarsi di lui. Tramite il suo nipote, nipote, tramite il suo nipote, lui è riuscito a rivivere perché il suo nipote è riuscito a riscattare l'altro pezzo della foto e mettere nuovamente. Bellissimo. Questo per dire, quando noi dimentichiamo Come si i chiama il nostri, film? Non l'ho mai visto. Coco, È un cartone animato. la vita è una festa. Questo per dire, la felicità è quella di capire cos'è la vita qui. Io quando è mancato mio papà non ho voluto niente, non mi sono sentita. Mi sono arrivati i suoi occhiali, ma non so dove sono finiti, sono spariti. E la foto non ho voluto prendere quella che fanno quando muore qualcuno. Ho messo la mia e io e lui insieme, che sorridiamo. È un sentimento che vale, non importa la cosa, ma è un sentimento. Ok, amici, mancano 3 minuti per il termine. Ringraziamo le spiritualità amiche, ringraziamo a tutti gli spiriti per questa bellezza di insegnamento. Ringraziamo l'opportunità di vivere in un mondo oggi dove possiamo sì avere la conoscenza, la consapevolezza di tutte queste parabole di Gesù. Cosa faremo con queste parabole? È una responsabilità di ognuno di noi. Ringraziamo la spiritualità amica di questa casa, i spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, che possiamo sempre seguire queste strade con tanto amore. Grazie a Gesù, così sia. Grazie.